Allora ragazzi, questo è il DPC E' il DPC Questo è il DPC a porto il gallo di orte della Eeeh Questo è il censo, il censo, guarda come è bello il censo A volte smontate A volte quando ci sono, guardate Stavolta ne bagno, stavolta Ma chi è schifo? Lo è schifo Lo è schifo Lo è schifo qui Lo è schifo qui E' schifo qui E' schifo qui vicino alle porte Vicino alle porte Ho fatto esempio Stavolta Capitola Stavolta Stavolta Capitola E' vero